che marcia sei va bene ricorda il quattro tempi si spegne al volo quindi tienila su un pelino più di giri rifala rifala tutta bisogna andare su un po' al minimo perché è troppo basso non so non so come ce l'ha questa adesso ve la diciamo alla simona è troppo bassa tanto che spega tienila solo su un pochino in più dai bravo bravo giù bravo va bene e torni fino alla va bene non so che facile e non ho pianto così calma e si fa non so che succederebbe non so che succederebbe Grazie a tutti.